10, metri bene, messo, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 30 destri sudosso, destra 4 meno, pendesi, sinistra 2 più, non stringe, con dosso destro sì, 30 sinistri acqua, destra 6, con sinistra destra 5 buona, mostra sì, con sinistra 4 più sudosso secco, in attento sinistra destra 4 più, con sinistra 5 buona, corta, in destra 5 buona, 30 sinistri, sinistra 3 si sacrifica, con sinistra 2 più, 20 destri, sinistra 4 più, per, destra 4 più tieni, si sacrifica, in sinistra 1, con destra 2 più tieni, in destra sinistra 4 più stringe, in attento, destra sinistra 4 più no, con destra 4 più sudosso, 30 ritarda destra 4 più sì, con sinistra 4 più corta, in attento, ritarda destra 2 più sì, frega, in inversione sinistra, con dosso destro secco, per destra 2 lunga, continua 4 più sudosso sì, per, sinistra 1, per destra 4 lunga, lunga, mossa, meglio di 3, per alberi destra 4 più, in sinistra 4 più stringe, 20, sinistra 4 meno stringe, sacrifica, con destra 3 più sudosso, tieni, in sinistra 5 meno lunga, tieni, con destra 4 più sudosso sì, 20, destra 3 lunga, lenta, lunga, lunga, chiude, per, sinistra 5 meno no, 20, inversione sinistra, 20, destra 4 più sudosso sì, 20, palo, destra 3 lenta, doppia, apre, stretta, in sinistra, destra 2, con sinistra, destra 3 sudosso, per sinistra 6, 30, vuoto, tornate destro, per, meglio di 5, destra 5 con sudosso sì, 50, sinistra 5 meno mossa, sudosso sì, diventa 2 più doppia sì, 2 più doppia sì, per, destra 5 meno lunga, diventa 2 meno a largo, con sinistra 3 lenta, lunga, tieni, per, sinistra 4 più sì, con destra 1, con sinistra 4 più sì, apre, 20, destra 5 meno apre, diventa 2 più a largo, 30, sinistra 4 più sì, per, sinistra 4 meno, in destra 3 veloce, mossa sì, in sinistra 5 sì, 50, sinistra 5 buona, 50, 50, dosso sinistro, stai al centro, 150 sinistri, stop, tolto, 4, 0, 2